Saldata la torrente, spenti tutti i segnali, leggera un tutto, stacca a televisione. Deserti i camerini dei teatri consumati, non lucicano vive in vetrina si è parte. Nei condomini è bui, sbrinati i fregoliferi, nessuno grida paura, il mondo va tentorri. Soltanto in questa notte sciogra l'energia per rinfrescare i cuori, fibrillanti, impassioni, notizie di ultima ora. E' apparsa una cometa a reti unificate. Venite, venite a Venus.